progetto di ricondivisione dei libri, promozione del libro e della lettura. Abbiamo dei libri che vi regaleremo. Contiamo la pagina 37 di questo libro che è l'interpretazione dei sogni di Sigmund Freud. Vediamo, questo piccolissimo, nel tuo occhiali si vede che leggerlo. Onesto, se ti piace ti puoi mettere con me. Il detto popolare i sogni provengono dalla suggestione ci aiuterà a capire cosa si intende per i stimoli dei fondi dei sogni. Letteratura. No, stiamo leggendo dei libri, poi regaliamo. Questa è l'interpretazione del sogno. Lo regaliamo a te. Cosa vuol dire? Che non sei libro da questo momento è un regalo. Dove mi scrivi? Magari nelle prime 10 pagine